possibilità di instaurare un tavolo permanente di confronto dei vari progetti che sono elencati qui o che magari possono emergere anche dagli altri partecipanti. Quindi io, se siete d'accordo, non avete altre, diciamo, cose, altri suggerimenti nella conduzione, passerei la parola a Lorenzo Tomassoli del Comune di Firenze, che se non ricordo male forse ci siamo anche incrociati in qualche call, però purtroppo non ricordo perfettamente. Lorenzo, se vuoi Sì, iniziare te, sì, buongiorno ti a tutti. lascio, Sì, ti lascio la proba- decisione. sì, probabilmente con Gianluca Vannuccini, il nostro Assolutamente ex sì, Gianluca. dirigente, dove è Gianluca andato sì. a ricoprire un ruolo ben più importante perché è diventato direttore dei sistemi informatici, di direzione dei sistemi informativi della regione Toscana, quindi insomma sicuramente Sì, sì, Gianluca lo conosco bene. esatto, sì, sicuramente lui, ecco. Allora, diciamo, l'argomento di oggi è il progetto che ho seguito, che è il progetto di Smart Irrigation attraverso tecnologia LoRaWAN di due giardini. Siamo partiti all'interno del progetto Replicate, quindi del risparmio energetico, nel installare in due giardini degli oggetti distribuiti che potessero attraverso i loro dati integrarsi con il sistema di irrigazione per avere delle soglie e quindi permettere o meno l'irrigazione rispetto a un'irrigazione che era statica. Siamo entrati in un momento un po' particolare perché poi lo vedremo anche con il discorso delle frequenze. Comunque per la tipologia avevamo organizzato il progetto come due installazioni con due gateway LoRa con i vari dispositivi che trasmettevano tramite 4G al sistema centrale della dashboard. Questo è il primo giardino con 20 elettrovalvole, quindi 3.000 metri quadri, abbastanza grande, complesso, con varie tipologie anche di irrigazione, quindi a getto e anche a goccia, contatore elettrico, contatore portata e in ciascuno di essi una stazione meteo che permetteva di monitorare le condizioni meteo di pioggia, ma anche di bagnatura fogliare. Ovviamente vari sensori di umidità che erano quelli che rappresentano un po' l'attuazione quindi del sistema di irrigazione o meno. Il secondo, un giardino un pochino più piccolo, che ha 3 elettrovalvole e un sensore di portata, una stazione meteo e un sensore di umidità del terreno. Qui vedete lo schema in due zone della città. Questa è la nostra poi dashboard che permette di vedere qual è la situazione in tempo reale, poi se abbiamo un minuto ve la faccio anche vedere in tempo reale con la stazione meteo. In ogni giardino è presente un cartello dove con quel code ci si può collegare per vedere alcuni indicatori che erano stati poi ritrasmessi ed era possibile vedere i dati. Questo qui aveva una duplice funzione questo progetto. Il primo quello del risparmio energetico, chiaramente, perché anziché un'irrigazione statica permette un'irrigazione dinamica sulla base delle soglie. Dall'altra parte anche un risparmio di tempi e di spostamenti e quindi conseguentemente anche di inquinamento, perché ci permette dal proprio ufficio capire se sono presenti delle perdite, programmare le gite per fare il monitoraggio dei giardini. Chiaramente necessita un po' di attività iniziale con i giardinieri, quindi con la direzione ambiente, per allinearsi e creare questo passaggio culturale che in alcuni casi è proprio un salto quantico, però sta iniziando piano piano a entrare questa cultura della ottimizzazione e riorganizzazione anche dei percorsi dei giardini, quindi con la programmazione rispetto a dire oggi vado lì, poi vado da un'altra parte, qui posso già vedere se ho delle perdite per esempio, perché se ho programmato un'irrigazione e poi vedo un consumo di acqua in orario non previsto, posso immediatamente intervenire. Ed è successo in un giardino che per uno sfaccio c'era stato tagliato un tubo e abbiamo notato immediatamente il consumo di acqua. Questo qui sta all'interno, come dicevo, di una situazione un po' ballerina
perché, e devo dire da questo punto di vista, il Ministero dello Sviluppo Economico con la dottoressa Proto, l'ingegner Daromando e la dottoressa Angelucci ci sono stati a fianco, perché per la tipologia della nostra realizzazione dovevamo attivare e quindi fare la richiesta di un'autorizzazione generale per l'utilizzo delle famose frequenze. Questo qui, per questo io parlo per la nostro tipo di installazione, cioè con il nostro progetto. Poi, grazie appunto poi agli interventi normativi con il decreto legislativo dell'innovazione, è stata apportato e quindi è stato superato il discorso dell'utilizzo temporaneo per la sperimentazione. Quindi speriamo a breve si possa diciamo, strutturare il sistema. All'interno di questo abbiamo anche altri progetti che sono nel comune. Abbiamo la panchina smart dove si poteva vedere le sedute, si poteva fare navigazione, ascoltare della musica. Si sta implementando il controllo degli accessi all'interno di Palazzo Vecchio per capire quante persone sono all'interno, e sono in progetto altri nuovi oggetti. Una è una tettoia smart nella zona delle cascine. Avevamo implementato anche altri progetti legati alla mobilità, quindi alle palline e pensiline intelligenti e anche all'interno del trasporto pubblico. Queste ultime sono per ora in stand-by. Tutto questo qui poi è stato utilizzato anche per mettere all'interno del nostro sistema GIS, quindi, e poi trasferirlo anche agli open data. Quindi tutti gli oggetti che sono distribuiti e sono stati installati, è stato realizzato uno shapefile con il nostro con la nostra unità del SIT, che fa parte della direzione sistemi informativi, per poi anche realizzare gli open data. Quindi è un progetto che sta all'interno di qualcosa di più grande, che poi ora anche vedremo, perché il sindaco ha una sua dashboard che è stata realizzata, che integra tantissimi dati della città, che poi faranno parte anche di che cosa? Della Smart City Control Room. Questo è il progetto della nostra Smart City Control Room Firenze, che integrerà appunto tutti quelli che sono i servizi urbani, i dati, le utilities, la polizia municipale per la gestione dei servizi pubblici. Questo è il rendering che chiaramente molti di voi avete già conosciuto, perché è stato pubblicato anche un articolo su questo all'interno del progetto Conmetro, e ora stiamo avviando le attività per la realizzazione, quindi le bande di gara per l'affidamento e l'acquisto monitor, sistema video wall e tutto quello che è collegato a questa Smart City. Lorenzo, ancora un minuto. Io ho concluso, quindi sono stato abbastanza nei tempi, quindi come dire, regalo anche 30 secondi a qualcun altro, insomma, ecco. Grazie mille. È stata un po' un'apnea, devo dire la verità. Ecco. Scusami tanto, veramente. Allora, ritorniamo. A questo punto abbiamo, se non ricordo, se non vado errato, il progetto onboarding del Comune di Prato sulla Smart Region Toscana e relazione appunto a Paolo Boscolo del Comune di Prato. Sì, ci sentiamo. Bene, prendo la condivisione. Vedete la presentazione? Sì, lo vediamo perfettamente. Okay. Allora, io non presenterò, diciamo, la realizzazione di un progetto nostro, ma piuttosto un percorso che abbiamo fatto per arrivare appunto ad integrarci in questo progetto della Regione Toscana, che tende a realizzare, poi vedremo, una piattaforma a supporto della Smart City. Perché? Perché, diciamo, anche nelle introduzioni di questa mattina sono emersi due elementi principali nella gestione dei dati efficienti, cioè il fatto che serve una piattaforma e c'è una governance dei dati che purtroppo va gestita per arrivare poi a mettere insieme questi dati e ad averne poi un valore aggiunto. Allora, quello che io illustrerei è un po' il percorso che abbiamo fatto per arrivare a questo obiettivo di gestione integrata e efficiente dei dati. In che modo? Sfruttando il fatto che la Regione Toscana nel proprio piano Smart City sta realizzando una piattaforma multi-tenant per questo, quindi
in modo da evitare che ogni comune, ogni realtà, ogni autorità poi si implementi un qualche cosa di nuovo e di diverso, e per il fatto che abbiamo dovuto mettere insieme tante sorgenti dati che purtroppo non sono tutte del comune, anzi i dati forse più interessanti vengono da soggetti sui quali noi abbiamo un livello di controllo neanche così elevato. Qual è la storia? La storia è questa: nel 2016 abbiamo iniziato il percorso di definizione del piano Smart City, che prevedeva appunto un'indagine sui progetti della città. Sono stati censiti circa 150 progetti catalogabili come Smart City, molti dei quali nessuno neanche sapeva dell'esistenza, perché ovviamente sono progetti fatti dalle utility, progetti fatti da altri enti, oltre a quelli magari del comune. Quindi il piano ci ha aiutato a rimettere insieme un po' un quadro della situazione. Sono state identificate le linee di priorità ed è stato il piano Smart City nostro, fondamentalmente non è un piano che indica un certo numero di progetti, ma un piano che indica nella sua parte operativa una metodologia per poter governare l'evoluzione dei progetti che, come vi dicevo, in gran parte sul tema Smart City non sono nemmeno di competenza o gestiti dal comune. La metodologia si basa fondamentalmente sull'utilizzo dei cosiddetti Smart Living Lab, cioè ogni volta individuiamo una problematica, un tema, una esigenza progettuale su cui ci sono vari soggetti interessati, attiviamo uno Smart Living Lab con questi soggetti, con questi stakeholder, e lavoriamo per trovare la soluzione e mettere in campo ciò che è necessario. Il piano è stato approvato nel 2017, qui avete i riferimenti, e viene aggiornato annualmente. Una serie di Smart Living Lab hanno già avuto luogo, tra questi uno che riguarda le utilities, uno che riguarda la cultura, la progettazione di una media library su una nuova, in un'area del territorio comunale, e un altro sull'economia circolare. Prato è molto attivo su questo settore anche per il tipo di industria che ha. E ce ne sono altri adesso in organizzazione, ma diciamo quello su cui mi voglio soffermare è quello che riguarda le utility, perché appunto parlando di governance di dati dobbiamo rilevare che molti dei dati che ci interessano sono originati in questo tipo di soggetti. Nel 2018 abbiamo fatto un kick-off di questo Smart Living Lab che aveva come titolo Verso la Situation Room di Prato, e poi vi spiegherò appunto che cosa si intende per questa Situation Room. Non abbiamo volutamente usato il termine Control Room. Non entrerò ovviamente nel merito di ciò che è stato detto in questi eventi. Qui avete nelle slide poi eventuali documenti che potete scaricare e vedere cosa è successo in questo Smart Living Lab. In che cosa consiste questo nel dettaglio, questo progetto della Situation Room, e come vedete le fotografie le ho messe per farvi capire che le teste che vedete intorno a questi tavoli sono rappresentanti delle più disparate tipologie di enti che operano sul territorio. Abbiamo avuto 10 aziende pubbliche, di cui solo 5 partecipate dal comune, altre neanche partecipate dal comune, 3 aziende private. Noi abbiamo alcuni dei servizi che possono essere considerati a tutti gli effetti servizi pubblici, che sono gestiti da aziende private, neanche pubbliche. Per esempio il trasporto non è gestito da un'azienda pubblica a Prato, ma da un'azienda privata. E attorno a questi tavoli sono state fatte discussioni molto approfondite su quelli che erano i dati disponibili in capo a ciascun soggetto, quali erano le necessità di questi dati, le necessità di loro integrazione, interscambio, barriere e fattori abilitanti. Tra tutti questi poi è venuto fuori un lavoro molto grosso, è stata identificata una particolare priorità a livello dei dati che riguardava la mobilità, perché uno dei problemi che abbiamo evidenziato è che tutti questi soggetti non si coordinano per quanto riguarda ciò che fanno sul territorio e che ha influenza sulla mobilità. E quindi questo crea spesso vari problemi nella città. Ecco che è venuto fuori questo progetto quindi della Situation Room. Situation Room che è fatta da una piattaforma, tipica piattaforma diciamo da Control Room, che sarà messa a disposizione dal comune, e dal fatto che tutti gli altri enti, comune incluso, si sono impegnati a mettere in piedi flussi dati continui con integrazioni, API, eccetera, verso questa Control Room. Il protocollo per realizzare questo è stato poi firmato nel 2019 e adesso lo stiamo cercando di implementare. Per quanto riguarda le piattaforme, durante lo svolgimento della Smart Living Lab avevamo anche un'altra piattaforma dell'Università di Firenze che avevamo esaminato, molto interessante, e poi però è successo che la Regione Toscana, assieme al Comune, ha messo in piedi una piattaforma, tra l'altro l'avete anche vista nella presentazione precedente in parte, che ha poi proprio questo obiettivo, cioè quello di creare un sistema per gestire una control room che in un primo momento sarà semplicemente un sistema multi-tenant, quindi la piattaforma è unica, ma ogni soggetto che ne farà uso avrà la sua istanza.
ma che prevede poi in una seconda fase, che si sta anche esaminando, di creare una piattaforma invece completamente integrata nei dati, in maniera che ciascun ente possa anche vedere i flussi dati che vengono in qualche modo portati sulla piattaforma da altre parti del territorio extracomunale, per esempio, e di area vasta. Ecco, Prato sarà il primo ente che dopo questo sviluppo fatto dalla Regione Toscana e Comune di Firenze si aggregherà con una sua, passo 1 ovviamente, attivazione di un tenant separato e nel quale cominceremo ad integrare, vista la priorità che è stata identificata in quello Smart Living Lab, i nostri dati di mobilità, quindi le nostre telecamere, i varchi, le sonde che abbiamo, eccetera, e le utility già si sono impegnate ad integrare una serie di altri importanti dati, per esempio i loro interventi, che spesso vengono comunicati con metodologie non completamente digitalizzate, i movimenti delle loro flotte, le rilevazioni che possono fare di qualità della strada, per esempio installando a bordo dei loro mezzi dei rilevatori automatici, dati che possono essere circolati, perché questo è un dato abbastanza prezioso per le utility, relative alle loro utenze, eccetera, eccetera. In questa piattaforma della Regione Toscana non c'è soltanto l'obiettivo di creare una dashboard o comunque un sistema tipico del control room, ma che è anche quello di creare un contenitore big data su cui poi, specie nella fase 2, quando l'approccio multi-tenant sarà abbandonato, avremo un valore aggiunto molto importante. Quindi, Paolo, ancora un minuto per cortesia. Esatto, sto chiudendo. L'aggiornamento continuo delle sorgenti dati è importante, la dashboard a disposizione, tutta la georeferenziazione di ciò che ci verrà comunicato e questo concetto della virtualità. Allora, questo ci caratterizza, mentre Firenze, avete visto, ha creato una control room, creerà una control room, diciamo, fisica, dove i vari soggetti si metteranno insieme, noi abbiamo fatto una scelta diametralmente opposta. Lasciare che ogni control room di ogni soggetto se ne stia dov'è, anche per la difficoltà che abbiamo a evitare che questo avvenga, e costruire invece una piattaforma regionale il fatto che si crei una control room unica virtuale, cioè la piattaforma consentirà di scambiare dati, fare interagire in tempo reale i soggetti e quindi creare coordinamento. Stiamo andando oltre, ovviamente sul passo 2 uno dei grossi problemi che si aprirà sarà quello del GDPR, perché in questa piattaforma confluiranno non soltanto dati perfettamente anonimi, quindi non soggetti a GDPR, ma l'obiettivo è che arriveranno anche dati che possono essere identificabili o addirittura personali, dati personali. Quindi la Regione Toscana sta adesso studiando come fare a passare al passo 2 coprendo anche le problematiche del GDPR. E ho finito. Grazie Paolo, mi scuso ancora se faccio questo ruolo. È il tuo dovere. Allora, se puoi scollegarsi, grazie. Vado a vedermi di nuovo il... Scusate che salto da una parte all'altra. Allora, adesso sì, in scaletta c'è il piano Smart City di Roma Capitale, e quindi con il collega Raffaele Gareri, che ogni tanto ci incontriamo, se ci parla un po' del suo progetto. Grazie Raffaele, sempre 7-8 minuti anche te. Sì. Sì, però io ti faccio già gestore del tempo comunque, ok? Sì, e non riesco a attivare il video che mi dice che è interrotto dall'ospite. Io non ho nessuna possibilità, ma riesci almeno a condividere? Aspetta, adesso me la fa avviare, eccoci. Sì, ho fatto avviare. Perfetto. Benissimo. Ok. Condivido anch'io lo schermo allora. Ok, ma niente, come dicevi tu, intanto buongiorno a tutti, volevo un po' raccontarvi velocemente il percorso che stiamo facendo a Roma, e, diciamo, un percorso che è partito un anno e mezzo fa circa, e che lo riteniamo, diciamo, importante per sostenere poi le varie progettualità. Il percorso un po' partecipato dai vari, sia all'interno dei vari dipartimenti, con più di 70 referenti, abbiamo fatto dei workshop tematici, abbiamo coinvolto le 7 società partecipate e come anche le università. L'obiettivo è stato quello di condividere inizialmente la terminologia, i modelli, le esperienze già fatte in altre città italiane e straniere, quindi creare un po' un percorso, diciamo, di condivisione delle logiche
che sottendono, a nostro parere, allo sviluppo ottimale dei servizi smart, che come sappiamo sono più caratterizzati da un'azione coordinata piuttosto che invece da un'azione singola e un po' a silos. Questo qua è un po' descritto il percorso, che ha visto uno step intermedio di approvazione delle linee di indirizzo da parte con una memoria di giunta, e successivamente il 9 marzo 91 l'approvazione del piano vero e proprio. Nel piano diciamo, abbiamo posto molta attenzione a due macro ambiti, uno un po' più di visione, l'altro un po' più pratico, diciamo, delle progettualità. Su quello di visione ci siamo concentrati sull'affermare l'importanza della rete degli ecosistemi nella città, no? E quindi della necessità che siano anche un po' interoperabili fra di loro, ma anche sulla governance diciamo, dei dati come strumento chiave per supportare anche la costruzione degli ecosistemi, il partenariato pubblico-privato, ma anche, come dire, la governance proprio degli stakeholder della città. Da un punto di vista invece dei progetti, li abbiamo un po' mappati, quelli esistenti al nostro interno, sono circa 81, e quali abbiamo un po', li vedete clusterizzati, diciamo, per ambito, quindi sono quelli sull'ambito sicurezza, sulla trasformazione urbana, sul turismo, e poi ci sono quelli che noi abbiamo classificato come un po' trasversali, ovvero quelli che dovrebbero facilitare l'interconnessione di queste progettualità, andando ad attuare quei principi che sono sanciti un po' nella parte un po' più di visione, di programmazione strategica. Abbiamo anche costruito degli indicatori attraverso i quali intendiamo monitorare l'avanzamento di questi progetti, e qua è un po' riportato, questi 81 progetti hanno già stanziato circa 200 milioni di euro e vanno a completarsi, come vedete, entro il 2024. Quindi per noi questo è un po' una sorta di laboratorio in cui, pur consapevoli che questi progetti sono nati probabilmente un po' più a silos, nel momento in cui abbiamo un po' rimesso a fuoco una strategia, li abbiamo anche riclassificati, diciamo, in termini di coerenza rispetto agli elementi indicati nel piano, e quindi il nostro obiettivo adesso è, lavorando insieme ai colleghi, cercare di intervenire affinché nella realizzazione di questi, della fase finale di questi progetti, si lavori di più sul partenariato pubblico-privato, sulla governance del dato, sull'integrazione, interconnessione, non so, ai sistemi di pagamento PA, insomma a quei progetti trasversali che a nostro parere possono creare quindi meglio il concetto di interoperabilità e anche un po' di ecosistema. E quindi vorrei fare un brevissimo cenno a quei progetti trasversali che riteniamo un po' chiave, diciamo, per attivare un po' questa logica più a rete, anziché questa azione un po' frammentata sul territorio, e stiamo lavorando sull'attivazione di una piattaforma di premialità, quindi con l'idea che nel momento in cui il cittadino, muovendosi nella città, o perché prende l'autobus, il servizio pubblico, o perché si reca all'isola ecologica, o perché viene sul portale, usa i servizi online del comune, viene premiato con dei token che poi può consumare su altrettanti servizi, diciamo, sostenibili. Quindi il concetto è: incoraggiamo col meccanismo della premialità l'utilizzo di alcuni servizi e incentiviamo il consumo di questi benefici o di questi token su altrettante categorie di servizi sostenibili. E questo quindi l'idea di interconnettere i vari servizi erogati, dal turismo alla sociale, alla raccolta rifiuti, alla mobilità, e quindi fare questa piattaforma, farla diventare un po' trasversale e spingere il cittadino ad avere un unico wallet che renderemo disponibile attraverso la casa del cittadino. Anche noi, come un po' quasi tutti, stiamo lavorando sul concetto della data platform come luogo di aggregazione dei dati, ma anche di costruzione di dashboard che aiutino gli attori del singolo ecosistema a pervenire a una stessa lettura dei fenomeni, usando dati anche di altri contesti. Quindi in questo momento si stanno creando diciamo, l'ecosistema sul turismo, sulla mobilità e sullo sviluppo economico, ma pur avendo delle loro dashboard tematiche specifiche, in realtà afferiscono a un unico data lake in cui confluiscono non solo dati dell'amministrazione, ma anche della Camera di Commercio, alcuni degli operatori telefonici,
o, diciamo, o quelli che man mano stiamo trovando disponibili, diciamo, sul territorio. Stiamo lavorando anche su delle logiche di partenariato pubblico-privato, su un project financing e una concessione per riqualificare una piazza in ognuno dei 15 municipi, con l'obiettivo di posizionare dei dispositivi tipo totem, panchine, diciamo, o altri dispositivi con o spot wifi e servizi legati a questi totem, in modo tale che ci sia un'interazione tra la cittadinanza e la piazza in occasione della riqualificazione della piazza stessa, dove possiamo erogare servizi digitali. E da ultimo, concludo, stiamo lavorando anche insieme all'università e a principali partner industriali. Abbiamo vinto un bando del MISE per andare a realizzare una sorta di incubatore in cui facilitare l'aggregazione delle start-up con i grossi player diciamo tecnologici o industriali, ma con l'obiettivo anche che la pubblica amministrazione porti lì dentro i propri bisogni, come dire, di sviluppo di nuovi servizi. E quindi, diciamo, questo è un po' il panorama complessivo, diciamo, su cui stiamo lavorando. Grazie Raffaele, sei stato perfettamente dentro i tempi, senza neanche bisogno del mio gong. Allora, scorriamo veloci, così dopo ci teniamo del tempo per chiacchierare. Allora, un secondo solo, che vado a vedermi. Sì, adesso abbiamo un collega invece Veneto, quindi di Venezia, e quindi il progetto Smart Control Room di Venezia, e dovrebbe presentarlo Marco Bettini di Venice Spa. Penso, Alberto, sono Stefano Rossi di Team. Penso che li abbiano messi sul tavolo sbagliato, sul 2. Ho chiesto... Sì, adesso vado a recuperarli. Grazie. Intanto, casomai, passiamo a quello successivo. Sì, vedo ci dovrebbe essere nel frattempo. Grazie. Sì, eccolo qui. Il progetto Ecosistema Digitale Urbano del Comune di Milano, e ci dovrebbe essere finalmente una relatrice donna. Siamo dopo 3 uomini, quindi recuperiamo un po' di par condicio. Quindi Agnese Bianchi del Comune di Milano, se ci sei Agnese. Buongiorno, in realtà mi faccio aiutare da Tommaso Dradi. Porca miseria, no Agnese. All'interno del Comune di Milano manteniamo il 50%. Va bene. Allora sì, avete anche voi 7-8 minuti, a voi. Allora, Tommaso, condivido io e inizi tu poi. Sì, grazie. Ok, vedete la presentazione? Sì, la vediamo, grazie. Allora, come dicevo, inizia Tommaso, poi mi collego io. Sì, allora io inizio, buongiorno a tutti. Allora, io e Agnese lavoriamo in una unità che è stata creata nella direzione di interoperabilità, che fa parte dei sistemi informativi del Comune di Milano, e in realtà apro per poi lasciare appunto la parola ad Agnese solo per un passaggio un po' di percorso. Diciamo a Milano le sperimentazioni nell'ambito Smart City ce ne sono da tanto tempo, da prima che anche noi stessi arrivassimo nella squadra, e facciamo quindi tesoro di quello che ci ha portato i progetti europei Sharing Cities e Synchronicity, e sulla base di quello c'è stato, diciamo, un percorso di consultazione, di ragionamento, che ha anche qua messo un po' a sistema e in coordinamento sforzi che prima c'erano, ma erano appunto non messi in una visione comune. Quindi siamo arrivati, diciamo, l'amministrazione per il suo passo formale si è espressa in maggio del 2020 con una delibera che ha diciamo ufficializzato questa visione, e di questo parliamo. Quindi oggi c'è appunto una struttura organizzativa che è guidata da Agnese Bianchi, che adesso vi presenterà il resto, che è dedicata lato però, diciamo, sistemi informativi allo sviluppo di quello che è un ecosistema. E noi per ecosistema si possono intendere tante cose. Noi in questa presentazione intenderemo soprattutto la realizzazione di servizi open, quindi la pubblicazione di API per la fruizione e tutto il contorno di relazioni, però API prodotte a partire da servizi che non sono solo interni dell'amministrazione, ma
riuniscono tutta la città e si rivolgono allo sviluppo di applicazioni anche da parte di terzi per tutta la città. Prego Agnese, ti lascio la parola. Ok, allora come aveva anticipato Tommaso, io da qualche mese guido un po' il gruppo di lavoro sull'ecosistema digitale urbano di Milano. Il nostro obiettivo, che è stato poi dichiarato dalla delibera, che per noi, essendo una delibera che è stata approvata per delle linee di indirizzo, rimane per noi sempre il nostro riferimento. Come detto dalla delibera, il nostro obiettivo è quello di trasportare, di digitalizzare, di trasportare verso il digitale, diciamo, tutti i servizi che nella città già vivono e sono fruibili dai cittadini in senso però fisico, quindi fare in modo che qualsiasi servizio di tipo fisico che però raccoglie dei dati e quindi ha uno sviluppo digitale in quell'ambito venga raccolto e da una piattaforma cui noi stiamo lavorando e poi venga riesposto sotto forma di API verso qualsiasi soggetto ne abbia bisogno. Come è stato detto anche in altri momenti, i fruitori finali saremo noi stessi come Comune di Milano, ma non solo, qualsiasi soggetto privato, qualsiasi azienda che volesse riuscire a creare valore aggiunto rispetto ai servizi che già esistono. Per permettere che questo sia possibile, ovviamente i servizi devono essere interoperabili. Per questo la parola interoperabilità rimane sempre un po' la parola chiave al centro di tutti i nostri discorsi, perché solo con servizi interoperabili, davvero interoperabili by design, quindi per natura, riusciremo a lavorare come in un ecosistema naturale. Quali sono un po' i punti principali della delibera? Li abbiamo ripresi in questa slide. Come è stato anticipato anche durante l'introduzione di questa mattina, decentralizzare i servizi, quindi permettere che ogni direzione gestisca, direzione mobilità, gestisca i servizi di mobilità in senso operativo, diciamo non da sola, ma con un focus sulle attività operative delle direzioni di mobilità. Non significa, cioè quindi decentralizzare in questo senso, non significa che ognuno fa quello che vuole, ma che ognuno segua gli aspetti operativi e tipici del suo operato rispettando un insieme di regole, quindi come è scritto qua, che consentano poi di accedere ai dati e ai servizi con protocolli standard interoperabili. Solo in questo modo riusciamo effettivamente a creare un contesto favorevole allo sviluppo di nuovi servizi. Inoltre, un altro obiettivo importante della delibera è quello di creare dei tavoli aperti per permettere sempre un confronto con quelli che sono i fruitori finali del dato, quindi creare dei forum, avviare attività di questo tipo. In questa slide abbiamo un po' provato a riepilogare quali sono i principali contenuti della delibera. Quello che è forse più importante far vedere è che oltre a definire un contesto generale, per noi è importante definire un modello di governo quindi che definisca delle regole, delle linee guida stabilite, dei processi standard che siano riconosciuti non solo internamente ma anche esternamente, perché per esempio uno strumento molto importante che noi abbiamo, che utilizziamo per favorire lo sviluppo e l'applicazione di opere digitali sul territorio è quello delle opere a scomputo. Questo significa che il colloquio e il dialogo, la collaborazione con soggetti privati è sempre molto attiva e anche questa va facilitata e deve essere riportata all'interno di un sistema standard con delle regole e dei processi appunto condivisi. Quindi diciamo che noi lavoriamo sia internamente sui nostri processi, ma proviamo anche a standardizzare l'approccio verso le partecipate piuttosto che i soggetti privati che lavorano sul territorio. Un altro punto importante è che abbiamo istituito un gruppo di coordinamento trasversale e interdirezionale proprio perché quando si parla di Smart City non si può pensare di rimanere solo all'interno della direzione sistemi informativi, ma neanche solo all'interno della direzione mobilità piuttosto che della direzione transizione ambientale, per fare solo alcuni esempi. Quindi è importante che ci sia proprio una cabina di regia trasversale che approvi le linee guida, che condivida le policy dell'ecosistema. Quali sono i principali benefici attesi? Sono benefici che abbiamo diviso su 3 livelli. Innanzitutto vorremmo rendere più efficace, quindi più veloce, più semplice lo sviluppo dei servizi. Per questo il gruppo di sistema dell'ecosistema digitale urbano, il gruppo di lavoro dell'ecosistema digitale urbano ricade nel gruppo di Enterprise Architecture, perché è proprio il gruppo di Enterprise Architecture che si occupa di definire linee guida che siano approvate all'interno di tutta l'amministrazione. Il secondo obiettivo importante è quello di creare un contesto tecnologico che favorisca iniziative innovative, non solo iniziative interne al Comune di Milano,
ma anche esterne, perché nel momento in cui io riesco a ripubblicare le informazioni sotto forma di servizi, in quel modo chiunque abbia accesso a quelle informazioni, a quei servizi, può creare dei nuovi servizi on top, quindi andando sempre a un livello superiore, più alto e migliore del servizio. In questo modo i principali beneficiari ovviamente sono i cittadini, ma anche tutte le imprese attive sul territorio che riescono a migliorare i servizi offerti, quindi il loro modello di business. Per far sì che questo sia possibile, ovviamente tutti i dati, e questo è il terzo beneficio atteso, tutti i dati che sono prodotti negli spazi pubblici della città, quindi raccolti da servizi pubblici, magari anche gestiti da soggetti privati, devono essere raccolti e devono essere, come si diceva anche prima, elaborati e resi poi disponibili in modo aperto. Questa è un po' un'immagine che vuole provare a rappresentare lo schema della piattaforma che immaginiamo, quindi con diverse licenze, con licenze d'uso definite a vari livelli, quindi ci potrebbero essere delle informazioni disponibili in formato open, altre che invece siano disponibili solamente a quei soggetti che accedono, aderiscono all'ecosistema, quindi firmando delle policy, aderendo proprio a delle regole, e poi invece altri che rimangano solo a disposizione del Comune di Milano o di altre pubbliche amministrazioni per motivo di monitoraggio e gestione del servizio. Per far sì che tutti gli operatori, quindi noi li abbiamo distinti qua in diverse tipologie, ma questi sono alcuni esempi, colonie di ricarica, parcheggi, ma possiamo immaginare qualsiasi categoria di business, quindi tutti questi devono condividere le informazioni rispettando il glossario dei dati, e per questo abbiamo lavorato anche, abbiamo iniziato a definire alcune ontologie, rispettando le licenze d'uso che sono definite nella policy dell'ecosistema e i requisiti specifici sul formato delle API che stiamo definendo. In questo modo si può creare una piattaforma in cui ognuno mette a disposizione le proprie informazioni e può chiamare tramite API, richiedere informazioni da altri soggetti. In questo modo si può creare proprio un ecosistema e la creazione di un valore aggiunto per ogni soggetto aderente. Lascio di nuovo la parola a Tommaso per far vedere un po' quello che, con un focus più specifico, quello che è stato fatto da giugno 2020, quindi diciamo nell'ultimo anno, e quali sono i risultati attesi per i prossimi mesi. Sì, grazie Agnese. Allora, Tommaso, 2 minuti ti chiedo, scusi se ce la fai. Certo, cercherò di stare in uno. Allora, andando avanti, vedete che abbiamo messo una cornice a questo quadro della città, che è stata la delibera che vi ampiamente, diciamo, illustrata da Agnese, soprattutto perché ci premono i contenuti. Ecco, cosa abbiamo fatto finora? Allora, c'è un set di, diciamo, la piattaforma tecnologica noi l'abbiamo già attiva, cioè nel senso che stiamo estendendo tecnologie che erano già state introdotte. Quindi la parte di pubblicazione API, la parte di raccolta dei dati, per buona parte è già, diciamo, operabile, e quindi stiamo lavorando in questo momento soprattutto sul mondo mobilità, per rendere disponibili in prima battuta le API relative al mondo mobilità, e quindi cercare di pubblicare con un set di regole a cui accennato Agnese. Qua c'è un po' di background, vai pure avanti Agnese su, ecco, così vediamo. La visione è quella di arrivare a una città delle API, no? Cioè dove la città parla tramite API. È chiaro che il cittadino non è il destinatario delle API, il cittadino in quanto singolo, perché il cittadino usa un'applicazione, però è anche chiaro che ci sono tantissimi soggetti che noi non riusciamo neanche a immaginare quanti e quali, che possono sviluppare cose avendo sotto una delle API della città con un determinato framework di regole. Quindi attenzione, la volontà è proprio quella, andare a, se volete si può anche dire, è un'evoluzione dell'open data, nel senso che io pubblico API aperte, non solo dati aperti che poi devo scaricare, no? Quindi la modalità è un po' quella del servizio, raccolgo servizi che non sono solo miei, cioè io pubblico API sui servizi che controllo, ma anche servizi di terzi che aderiscono, le pubblicano loro, però do una regola e una modalità di accesso pratica per altri anche terzi che vogliono sviluppare applicazioni su questo. Quindi questa è la visione. Facciamo un pilota sulla mobilità e cerchiamo di aprirlo poi con, diciamo, cerchiamo allora, consultazioni con altri, cioè un po' di forum, ce l'abbiamo anche già in corso, non è certo la prima volta che la città interloquisce a tantissimi livelli,
Però su questa iniziativa in particolare abbiamo la necessità di arrivare a raggiungere anche quelli un po' più piccoli nel contesto industriale, diciamo. Quindi questo va coordinato in modo specifico, è una cosa che faremo a breve. Avanti, ecco, sull'ultima, questo è quello che è già disponibile oggi, da cui eventualmente potete prendere spunto, pescare, riusare come volete, perché sono tutte cose aperte. Allora, le linee guida sono un po' più specifiche sul nostro contesto, ma sono consultabili. Le ontologie formali sono magari da agganciare alla pubblicazione di link d'Open Data, ma sono la base per anche quello che sarà poi il formato delle API che verranno pubblicati su questi mondi. Sono state fatte prendendo in considerazione già i lavori a livello nazionale, le Ontopia, quindi diciamo abbiamo cercato di sviluppare e non reinventare la ruota. Ecco quanto, e quindi speriamo possa essere un contributo utile. Grazie a tutti e grazie soprattutto dell'invito. Grazie, anche da parte mia. Grazie. Allora, veramente una cosa molto interessante, tutta la questione delle ontologie. Allora, non so se sono arrivati i colleghi di Venezia. Allora, se a questo punto a voi Sì, ciao, buongiorno. Eravamo arrivati, ma eravamo parcheggiati in un altro panel, scusate. Ok, Marco, a te 7-8 minuti massimo, non di più, perché dopo ci riserviamo, spero, 5 minuti. Anche meno, io mi scuso, ma appunto ho visto che ci avevano piazzato anche nella parte della mobilità. Ma una domanda, Marco, ma quello lì è il tuo ufficio o casa tua? Guarda, magari fosse casa mia. No. Come ti invidio, Marco. Magari. Guarda, è un privilegio. Allora, vengo subito. Diciamo, non credo che fosse un caso che eravamo stati piazzati anche nel panel del trasporto pubblico, perché con la Smart Control Room del Comune di Venezia abbiamo cercato un po' di realizzare un progetto ambizioso, cioè quello di conferire in un unico luogo tutta quelle informazioni e quei servizi che normalmente nelle città, sicuramente a Venezia, ma penso nelle altre città, vengono gestiti in quelle che anche l'assessore Calzavala prima definiva dei silos verticali, cioè c'è chi si occupa del trasporto, chi si occupa del commercio, chi si occupa del turismo e via dicendo. E abbiamo cercato di prendere i dati provenienti da sistemi eterogenei e conferirli all'interno di una centrale. Questa centrale, cercherò di condividere direttamente la dashboard della centrale, così vedete esattamente quello che stanno vedendo in questo momento i colleghi che sono seduti nella Smart Control Room. Ci sono dei dati ambientali, come vedete qui ovviamente siamo piuttosto sensibili al tema delle maree, quindi al verificarsi di determinate condizioni scattano tutta una serie di procedure. In più c'è tutto un tema legato al monitoraggio e controllo del trasporto pubblico. Quello che vedete in alto a destra è la situazione dei mezzi pubblici in tempo reale, quindi abbiamo non solo i mezzi di acqua ma anche i mezzi terrestri, ciascuno con la linea che sta percorrendo, eventuali ritardi che vengono subito evidenziati cerchiando il pallino della linea con un colore diverso in funzione della, diciamo così, gravità del ritardo, e tutta una serie di dati e informazioni sul traffico acqueo e sul traffico veicolare. La cosa poi diciamo, dalla quale mi riaggancio per evidenziare poi come è stato sviluppato questo progetto è arricchito dalla presenze sul territorio che vedete rappresentate per esempio con questa visualizzazione che ci fa vedere la densità in questo momento delle persone che sono a Venezia, distribuite su dei quadrati virtuali di 150 metri di lato, e quindi riusciamo a vedere per esempio andando sopra lo spike qui dell'aeroporto che in aeroporto in questo momento ci sono circa 600
69, leggo, persone, di cui 282 sono stranieri, e dei 387 italiani c'è una suddivisione tra 86 residenti, 53 pendolari, 170 sono intraregionali, cioè persone che risiedono nel Veneto ma non a Venezia e non sono pendolari, e 77 sono degli italiani che vengono da fuori regione. Ora, tutti questi dati naturalmente servono a supporto delle decisioni. Noi non sapevamo esattamente, quando siamo partiti nel 2017, che cosa, come realizzare queste cose, ma sapevamo che cosa volevamo. E per questa ragione abbiamo fatto un partenariato per l'innovazione, che era una forma allora tutta nuova, inaugurata dal codice dei contratti pubblici, attraverso la quale, con una procedura diciamo un po' a eliminazione, si sono presentate inizialmente 13 aziende, ma poi, per farvela breve, la partnership sarà aggiudicata a TIM. Questo spiega anche il fatto che c'è una forte presenza di questi dati derivanti dai sistemi di telefonia mobile, che ci dicono, in una città come la nostra, ma credo in tutte, è molto importante, come si spostano le persone all'interno del nostro territorio, la classificazione, così come avete visto, da dove vengono, vedete qua abbiamo provenienze, destinazioni, dove vanno le persone che ieri erano a Venezia, dove sono oggi, e tutte queste informazioni poi corredate con 1000 altre che sono necessarie, diciamo, proprio nella loro correlazione a far assumere delle decisioni. Per esempio, un dato, questo della qualità dell'aria, che viene desunto da centraline ARPAV, evidentemente messo in correlazione con il traffico urbano e anche con la classificazione della tipologia di traffico, perché c'è un largo uso dell'intelligenza artificiale, delle reti neurali, eccetera, riusciamo a sapere quanti mezzi per quale tipologia stanno percorrendo tutte le vie d'acqua e in futuro anche di terra della città. Questo evidentemente è un punto di inizio per passare da una governance della città fatta appunto con un approccio a silos, con una logica invece molto più orizzontale, e quindi un sistema che ci consenta di assumere delle decisioni basandoci appunto su dati, su informazioni, ed è una cosa, consentitemi di dire, abbastanza nuova nel panorama delle città, perché anche noi abbiamo visto che, mettendo a disposizione questi sistemi, si fa ancora un po' di fatica invece a cambiare i modelli organizzativi su cui si basano gli enti. Ecco, quindi questo, la fase 2 è proprio anche far fare un salto di qualità alle persone in termini di capacità di utilizzare questi big data, gli open data, che rappresentano proprio un mondo completamente nuovo. Io mi fermo qui. Grazie Marco, sei stato velocissimo, abbiamo guadagnato quindi qualche minuto. Ho visto che eravamo un po' in ritardo. Sì, a parte che il progetto di Venezia è stato pubblicizzato a destra e a manca, quindi lo conosciamo bene. Okay. Sì, appunto. Allora, provo io invece a condividere le poche note che ho scritto, che così veramente poche, e mi scuso con il collega del Comune di Firenze perché all'inizio dovevo un attimino rodare sulle cose da segnarmi, e dopodiché sono stato più bravo. Scorro velocemente, ho segnato in verde quelli che sono magari degli elementi di diciamo, interesse o comunque che o interesse particolare o che in qualche maniera si ritrovano comuni nei diversi progetti, quindi il discorso della control room della città, che ha un'accezione magari un po' diversa nel caso del comune di Prato, ma il significato più o meno lo stesso, cioè la Smart Situation Room. Nel caso una cosa che mi è piaciuta molto e che ho ritrovato dopo anche nel Roma Capitale, questo assessment delle iniziative Smart City, quindi cose che magari non si conoscevano, non solo quelle interne all'ente, che magari sono Comune di Prato, magari grande più o meno come il Comune di Padova, magari si fa anche velocemente, si fa l'assessment, ma di tutti i soggetti che gravitano
in un contesto urbano. Roma, non ne parliamo, Roma capitale, non immagino quanti progetti abbiano censito, e quindi quindi il problema naturalmente comune di tutti, che è quello di una strategia efficace, mettiamola così, di coordinamento dei progetti. E lì ho trovato anche nel Comune di Milano il discorso della definizione degli standard, e quindi mentre nel Roma Capitale puntava soprattutto l'utilizzo, almeno Raffaele, scusami, correggimi o integrami, l'aspetto invece di utilizzare delle piattaforme abilitanti, comunque l'utilizzo di alcune diciamo, piattaforme che permettessero una logica di insieme, che diciamo di inquadrare i vari progetti in una logica di insieme e creare naturalmente delle sinergie su alcune piattaforme trasversali. Là invece Milano ha lavorato molto sulla definizione, perché quel progetto lì, specificatamente sui dati, sulle API, sulla definizione di standard, quindi di interoperabilità, ma lavorando naturalmente sul glossario, quindi le ontologie, diciamo, dei dati e la definizione anche delle licenze, se si vuole naturalmente. Mi è piaciuto molto una città delle API, che può essere anche delle API, ma comunque, visto che diciamo, è uno dei problemi del nostro mondo, le API, il fatto della sopravvivenza delle api, quindi mettiamole insieme. Passatemi questa... A me piace metterlo insieme perché le api sono sinonimo di operatività. Grande. Bene, allora mi è piaciuto molto il discorso dello Smart Living Lab, iniziative attualmente che magari anche in altre città, magari sicuramente anche nel Comune di Milano e di Roma sono state fatte, ma insomma è stata citata da Prato, e questo approccio in cui diciamo ok, vengono identificate le priorità, o meglio dei temi di interesse, e a questo punto si riuniscono quindi su un tavolo operativo. Quindi questa è la differenza magari su quello che può essere un approccio diciamo top down, che è quello diciamo di fare una strategia generale, di fare i tavoli, però invece qui su un aspetto molto più operativo, e quindi andare su temi quindi su cui c'è un interesse comune, fare invece dei lavori, delle progettualità comuni. Questo mi è piaciuto molto. Comunque anche si trova un altro punto diciamo in comune con il Regione Veneto, che è la piattaforma regionale dei dati. Scorro Venezia invece l'aspetto molto pratico, che passatemi questo termine, in cui invece qua si è realizzato diciamo una cosa che è in uso molto molto operativa, su cui ho colto intanto il discorso del partenariato pubblico-privato, che è un aspetto anche questo molto importante, e quindi anche la capacità di utilizzare questi nuovi diciamo, metodi di procurement, e l'utilizzo dell'intelligenza artificiale. Naturalmente sicuramente anche in altre progettualità sicuramente c'è, ma semplicemente li ho colti. Non so se voi avete qualche altro, questo standard di Regione Lombardia è 015, ma naturalmente altri standard, come citava l'importanza quindi degli standard, come citava anche il collega Bruno Prezzuto, nell'ambito della mobilità, che sono gli standard europei, quindi anche questo è una parte sicuramente importante. Sicuramente un altro aspetto molto importante, che però non emerge qui, è quello diciamo un po' più pratico, che è quello proprio della logica delle reti di comunicazione, della sensoristica. Anche questo però il Comune di Prato ha evidenziato quelle che sono le attenzioni che dobbiamo avere anche nell'utilizzo delle reti in questi contesti. Insomma, se avete qualcos'altro da aggiungere come punto di... Io vorrei aggiungere una cosa come Comune di Milano,
che mi ha fatto molto piacere, che effettivamente questo assessment, censimento, l'abbiamo fatto anche noi, l'ho ritrovato sia a Prato che a Roma Capitale, e come flusso di organizzazione dei lavori è stato molto simile al nostro. Noi per esempio abbiamo fatto l'assessment proprio perché per partire nell'attività di redazione delle linee guida e anche delle ontologie, per decidere da quale, proprio concretamente, da quale tecnologia, da quale applicazione partire, abbiamo fatto prima un censimento coinvolgendo tutte le direzioni e le partecipate, e a valle del censimento abbiamo poi elaborato le informazioni, abbiamo identificato le tecnologie più importanti, strategiche, quelle che insomma si presentano più spesso, e abbiamo iniziato da quelle per l'attività concreta di standardizzazione. Sì, infatti anche qui, come vedete, qui è importantissimo questo aspetto dell'assessment, che ha una doppia valenza, quello naturalmente di portare su uno stesso tavolo più soggetti e rendere evidenti i progetti e conoscenza, ma dopodiché naturalmente fare il passo successivo, che è quello naturalmente di definire quelle che possono essere le strategie piuttosto che le regole. Grazie. Qualche altro contributo? Faccio, magari, se non sono stato così bravo a cogliere i momenti, diciamo quegli elementi fondamentali degli interventi. Beh, una cosa che mi viene da dire è che sono tutte iniziative, seppur diciamo, naturalmente con tecnologie magari diverse piuttosto che altro, che sono molto molto simili, e l'approccio è quello di arrivare a diversa scala naturalmente a comunque una piattaforma che, e quindi l'aspetto tecnologico è un aspetto importantissimo, cioè quindi gli aspetti tecnologici, gli aspetti naturalmente di definizione di quelli che sono gli standard, ad esempio, di rappresentazione del dato, di classificazione del dato, di rappresentazione, e quindi l'aspetto delle ontologie è molto importante. C'è l'altro aspetto che ha appena detto appunto la collega di Milano, quello che è la conoscenza di cose che sono le iniziative nel territorio, e l'altro aspetto invece dopo come appunto gli aspetti più pratici, come calare quindi gli esempi qui che abbiamo visto sono veramente importanti. Quindi ritengo che portiamo a casa sicuramente una possibilità di mantenere, ecco qui il discorso, l'obiettivo che ci avevano dato, un tavolo, chiamiamolo di conoscenza e condivisione, che sarebbe importante. Ad esempio Venezia ha fatto questo partenariato con TIM per l'uso dei dati della telefonia mobile, come quindi ha impostato questo partenariato, quindi importantissimo anche questo, anche perché, se non ricordo male, anche Milano aveva naturalmente lavorato molto sull'interazione con le realtà naturalmente delle aziende, nella logica appunto delle API e quindi nell'utilizzo dei dati. Quindi questo è un altro aspetto, insomma, importantissimo. Non so se qualcun altro vuole aggiungere, altrimenti io ho la gola secca e non so più cosa dirvi. C'è un messaggio in chat. Mi sa che dobbiamo ritornare. E guardate, abbiamo esattamente 2 minuti. Elena, grazie mille. Perché siamo stati anche troppo bravi, siete stati anche troppo bravi. Ne approfitto solo per dire ai relatori che è registrata, e quindi cortesemente chi non ha mandato la delibera, se ce la può inviare. Io l'ho fatto. Ieri sera, ma l'ho fatta. L'ho vista. Grazie Elena. E poi automaticamente sarete riportati in sessione plenaria. Benissimo. Allora, se qualche collega vuole darmi, diciamo, gli ultimi contributi, in modo che dopo così mi aiutate ad essere più... in chat sulle modalità di procurement e di acquisto. Ok, aspetta che vado. Da Davide Sepai. Aggiungerei le modalità di approvvigionamento su un ulteriore elemento comune. Ah, ok, perfetto. Benissimo. Allora. Perfetto, qualcos'altro, qualche altra nota? Osservazione, suggerimento? Mi sa che ci siamo a questo punto. Vediamo. Sì, Lorenzo Tomassoli ci saluta, che deve abbandonare.
Ok, Lorenzo, ciao. Ciao, ciao. La GDPR, perfetto, grazie mille. Il discorso della GDPR. Ok, e la cabina di regia. Ok, provinciale, ok, da parte di Simone. Cabina di regia è fondamentale. Cabina di regia. Nella parte, diciamo, quindi di governo della, diciamo, di quello che è la progettualità, visto che è una progettualità complessa. Sì. Complessa e rivolta a tante realtà diverse, per cui è proprio importante che ci sia qualcuno che abbia una funzione trasversale, che stia sopra e faccia da coordinamento. Concordo, concordo. Anche per noi è stata la scelta della regione, è stata in questo senso, perché... Sì, allora, qui come al solito ci sono tanti soggetti che hanno interessi diversi e quindi va sicuramente creato un coordinamento, anche avere naturalmente un commitment forte da parte della regione è sicuramente un aspetto assolutamente importante, perché naturalmente la forza politica aumenta con l'aumentare del livello territoriale e quindi sicuramente è importante per riuscire quantomeno a trovare il denominatore comune degli interessi. Questo è sicuramente un aspetto fondamentale nella governance dei progetti. Ok, ottima la città delle API. Grazie Fabio, lo vedo in chat, benissimo, infatti mi piace un sacco, mi è piaciuto un sacco, quindi complimenti ad Agnese per questo. Ok, ritorniamo nella sala generale. Sì, adesso vi riportano.